Uno, due, tre, ti piace di più? Sì, così? Oh. sì. Siusi e Patrizio News sono come mi vedi così, se faccio così, guarda. Come ti vedo? Come Audrey Hepburn. Oh voilà, sembra che è mal di Vacanze gola in realtà. Vabbè, romane. Sì, beh sì, vacanze romane. Ah, sei a Roma? Sì! Anch'io sono a Roma! Ma dai! La prima notizia ve la do da Roma. Dal dai. 15 al 17 novembre a Sì. Roma, Romè Museum Exhibition. Allora, notare, ho detto Romè e Museum, non Museum, perché è latino, vabbè. Comunque, Sì, al è di là di vero. tutto, è una fiera internazionale dedicata ai musei, ai luoghi culturali e avviene alla Fiera di Roma. Sì. Ed è una piattaforma di networking, insomma, una piattaforma in cui ci si mette d'accordo tra istituzioni, professionisti e aziende sì. del settore culturale, Sì. perché il tema è museums, ma dai, in pratica in italiano Museums. è i musei come open space. È vero. D'accordo. Però se siete a Roma, Sì. allora non potete perdere il 6 dicembre, siamo un po' avanti, però ve lo segnate, il 6 dicembre alle ore 19 potete andare all'Eur, dove c'è la nuvola, no? E vedere più libri più liberi. È una rassegna appunto di una fiera dei libri, diciamo, e ci sono io. Ecco perché non la trovavo. Ecco. Non la trovavo la notizia, perché la sto aggiungendo, sì. Perché tutto appunto presenterò il libro Tutta un'altra storia, quindi potete venire, ci sono 80 posti, potete accomodarvi e stare lì, che è anche bene perché poi dopo un po' ci si stanca, quindi alle 19 vi aspetto il 6 dicembre per la presentazione di Tutta un'altra storia e della Dea che creò l'uomo. L'hai detto, a Roma però Assieme c'è. al Verde Chiaro che ha organizzato. A Roma però ci l'editore. sono anche altre cose. Dovete andare a vedere Casa Balla. Allora, chi è Balla? Naturalmente è un grande artista, Lo sanno, futurista, no? Sì. Che fece. Ecco, ma Casa Balla è stupenda perché è nel quartiere Prati, fra l'altro è un posto che io frequento e potete andare a vedere questa bellissima casa che è stata la casa per 30 anni di Balla e che naturalmente lui ha decorato ed è meravigliosa. È stata restaurata sì. dal Maxi e quindi dal museo e quindi potete approfittarne per prendere l'appuntamento e andare a vedere. Andatela a vedere perché è veramente interessante. Bene, allora cambiamo tema e argomento. Novembre è ancora un buon momento per le sagre gastronomiche. Dal 12 al 19 novembre torna a Talamello, vicino a Rimini, la sagra del formaggio di Fossa. Quello che non si può più mangiare perché oddio. Vabbè, dopo arrivo. No, allora Tonino Guerra l'ha definita l'ambra di Talamello, ma non c'è soltanto Talamello, segnalo anche nelle domeniche 19, 26 e 3 dicembre c'è anche la 48esima fiera del formaggio di Fossa a Sogliano, ecco, quindi in provincia di Forlì Cesena. Ma scusa, ma non era proibito? No, allora l'Europa con i suoi, diciamo così, supervisori è arrivata e ha detto: no, il formaggio di Fossa bisogna piastrellare le fosse, che naturalmente è una bestemmia di carattere gastronomico, veramente, perché veramente è proprio la roccia ma venaria chi è che dice queste cose? Vabbè, ma chi è che si no, e poi dopo hanno ragione loro, Sì, cioè, ma è pazzesco. adesso, ma vabbè, sono i però nordici. questi hanno fatto la fiera lo stesso, questi fanno la fiera, certo, ma col figurati, cavolo, se i romagnoli si fanno ma figuriamoci spaventare. se uno deve piastrellare il formaggio Fosse di Fossa, buonissimo. vabbè, Va bene. Vai Vado avanti, avanti. vai A avanti. Napoli, alla Galleria Genovese di Palazzo Reale, è in corso il 9
gennaio la mostra personale di Milmo Paladino, artista, pittore, scultore, incisore d'avanguardia italiana, che con 104 disegni di Pulcinella e 104 disegni della popolazione in maschera sono stati recentemente restaurati, e c'è un'esposizione anche di un altro disegno molto interessante che ha fatto Paladino e lo ha realizzato per la celebre vittoria del Napoli nell'ultimo campionato di calcio. Dai, quindi è molto interessante, andatelo a vedere a Napoli, poi è una bella occasione per andare a Napoli. Invece andrei a Barcellona, dove ha aperto un museo particolarissimo, il Museo dell'Arte Proibita. È bella l'idea, Ci sono tutte le opere d'arte censurate, rimosse da altri musei o denunciate nel corso della storia. Vedi gli spagnoli? Nel quartiere Eixample, spero che si dica così, sì. Più di 200 opere d'arte di artisti moderni e contemporanei, da Klimt, Bansky, Goya, eccetera, eccetera. Certo. Molto, molto bella idea. Allora, pronto chi viaggia? Pronto! Ecco, collegatevi con il podcast di Lomar Radio del 432, e anche questa settimana telefoniamo a Claudia che ci chiama da Varanasi in India, quindi collegatevi e ascoltate il podcast di Una Lomar telefonata Radio. di relazioni turistiche. Non dire che io sono fissato, ma c'è un'altra notizia pazzesca che riguarda l'overtourism, Sì, cioè vabbè. i troppi turisti. Questa volta riguarda l'Islanda. Sì, l'Islanda, ci sono troppi turisti anche in Islanda. Sì, ma dai, non è possibile. Hanno calcolato che ci sono più turisti che abitanti in Islanda. No, dai. Beh, questo anche a Venezia, ma lasciamo stare. Le statistiche dell'ONU dicono che ci sono 5 visitatori per abitante in Islanda. No. E il numero dei turisti è cresciuto del 400% tra il 2010 e il 2018. Sono preoccupati naturalmente. Sì, anche perché i turisti spesso fanno delle cose che stupidaggini, non dovrebbero fare. guidano fuori strada dove non si può. Stanno pensando a cosa fare. Stanno parlando di una tassa di soggiorno, però adesso allora vedremo. il problema è internazionale ed è grossissimo. Globale. C'è uno studio scientifico, però per fortuna hanno fatto uno studio scientifico dell'approccio scientifico sul fenomeno dell'overtourism, no? Sì, interessante. Che quindi hanno studiato, hanno detto, hanno fatto, ci sono 44 pagine che io ho cercato di affrontare. Alla fine ho capito che contro l'overtourism non ci si può fare quasi niente. Ma andate nei piccoli paesi, nei borghi, nelle cose, andate sotto casa, non ammassatevi nei soliti posti, è tutto molto semplice. Dillo, slow tour. Lo dico ai turisti, a questo punto sono loro che possono risolvere. Dai che c'è la penultima notizia. Allora, una notizia un po' inquietante: il Museo Americano di Storia Naturale di New York sta prendendo provvedimenti riguardo ai resti umani presenti nella sua collezione. Parliamo di 12.000 resti umani, tra cui scheletri completi, oggetti realizzati con osse e acquistati principalmente nel XIX e XX secolo. C'è una collezione medica di circa 400 resti di persone povere, emarginate, morte a New York. Insomma, il direttore, che è il primo afroamericano a essere direttore del museo, ha annunciato che verranno rimossi tutti i resti umani dell'esposizione e che si intende restituire il più possibile alle famiglie, ma più che alle famiglie, insomma, agli eredi, non so chi, ai paesi, insomma, dove questi resti sono stati trovati. Cioè, secondo me se ne vogliono liberare. Ecco, brava, anch'io ho questo sospetto. Però, io dico anche questo: non è che poi ne approfittiamo per, come è già successo, nascondere i reperti più strani e che non si riescono a spiegare, come è successo a Malta, no? C'erano dei teschi d'oligocefali, cioè quindi molto lunghi, allungati, che sono stati esposti per un po', poi a un certo punto, quando è incominciato a nascere un polverone, ma cosa sono questi teschi, ma perché, eccetera eccetera, sono stati levati. Si diceva che facevano l'analisi del DNA, mai fatta, io non so se sono stati fatti, ma non ho mai visto. Però quei teschi, una volta che noi siamo andati a Malta, li abbiamo fatti tirare fuori e io ce li ho avuti in mano. Erano nascosti, erano lasciati là, sì, appunto nei sotterranei del museo. Questo succede, ci sono tanti reperti
che potrebbero essere invece esposti, invece sono nascosti. Sì, va bene, ma devi fare la svelta perché io voglio arrivare in tempo per dire l'ultima notizia Sì, qual è che mi sta a l'ultima cuore. La notizia è che dal 25 novembre su Rete 4 riparte Slow Tour Padano. Ecco. L'ho detta. Adesso dai che abbiamo fatto tardi. Ciao a tutti, mi raccomando, alla prossima puntata. Ciao, arrivederci.